9 gradi che freddo eccoci qui passo dello stelvio iniziato beh quella pendenza è anche buona dopo inizierà un po' a salire dai primi primi chilometri era 7-8% comunque buono e il problema è che va su un po' un po' lunga ok sono 20 chilometri e dobbiamo arrivare a circa 2700 metri e ora siamo a 1.6 comunque con calma si va su questo è il panorama oh adesso torno a salire aspetta aspetta che vi mollo allora questa situazione tutta la vedi tutta Manca mille metri di salita, di dislivello, non confondiamo. Però dai, belle pendenze. Grandissimo, grandissimo. Raga, siamo in un punto perché qua merita proprio. Atomico, bellissimo. Lo vedo, lassù, manca poco. Dai, scolliniamo il prima possibile. Queste non sono espressioni recitate, sono espressioni di fatica vera. Dopo 20 km di salita, a quota 2800 m sul livello del mare, il passo dello Stelvio scollina. L'assurdo della vegetazione manca, a causa del poco ossigeno. Gli angeli aprono le ali e volano. I grandi campioni scattano, in salita non ti puoi nascondere. Tutte le fatiche che hai fatto per provare a portarti a casa questo traguardo, in cima ripagano. E tu non puoi per nulla nasconderti, perché un traguardo del genere è emozionante e in pochi possono capirlo. Grazie Livigno e grazie Passo dello Stelvio per queste emozioni. Passo dello Stelvio. Passo dello Stelvio. Passo dello Stelvio. Credo che sia un sogno, ragazzi. Non mi sembra meglio di vedere qui. Passo dello Stelvio stiamo salendo il Foscagno, stiamo tornando a Livigno, manca Foscagno e passo Eira è lunghetta, ma anche qua se ne avremo per un po' una decina di chilometri, sto salendo da 5 però vabbè Foscagno scollinato, adesso occhiali in su, pezzettino di discesa, passo Eira Passo Eira, basta, 5 di slivello, 19 di media ma me la prendo con calma in altura io Ecco siamo arrivati, 85 chilometri, 4.22, slivello 2.586, molto molto bene Top, anche oggi è finita Quindi com'è stato lo stasio? Lo stasio? E' il giornato di oggi E' il giornato di oggi? Già, è il giornato di oggi E' stata magnifica Si è dal punto di vista sportivo, dal punto di vista manzareccio Esatto E' un'estomazione fantastica Poi ho dato i giri in bici Il sogno di ogni ciclista Ora, ora lo stelvio E' il mio tempo, il mio doso Sono un po' tranquillo Sono arrivato su E' poi basta Io ero già soddisfatto Poi ottimo steno E poi stasera C'è una fantastica Ho dato come un pagliato Fercanell È un quarto Sì È un quarto E' un quarto Un quarto Sì Sei un quarto Di fattato E Un quarto Sì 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 Grazie a tutti.